La rassegna stampa. Adesso insomma non offendiamo, però è color gamberetto è gamberetto bruciacchiato, poi che sai quando li fai un po' alla griglia che il profumo dei gamberetti alla griglia. Gamberi, sì, gamberoni, nel mio caso gamberone. Sì, sono tornato. Sono tornato perché qualcuno iniziava a pensare, a insinuare, sai le insinuazioni, no? Allora se n'è andato Sammy Varin, non c'è più, è morto Sammy Varin, è in vacanza Sammy Varin, certo. E buongiorno, Francesco è tornato anche lui, non è mai andato via, assolutamente, sì, ogni tanto, certo. Un po' di vacanze li hai fatte anche tu, così come il nostro staff, giustamente qualche giorno di vacanza. Adesso tocca ad Antonino Danna, fatemelo salutare e ringraziamolo tutti quanti perché ci ha tenuto compagnia durante il Ferragosto. Il buon settembre da parte di Sammy Varin alle 8:31 minuti primi, ma buon settembre anche a chi ci segue in replica durante il primo pomeriggio o secondo pomeriggio, pure in versione notturna. Rassegna stampa. Ritorniamo alle buone abitudini, d'altronde è da circa poco meno di un anno che conduco la rassegna stampa, la trasmissione ufficiale più seguita, più bella e più tosta di Radio Libertà, dopo che Giulio Cainarca mi ha lasciato lo scettro, io dico la patata, bollente, della conduzione della trasmissione più particolare, perché effettivamente la rassegna stampa non è come le altre rassegne stampe. Mai sentita questa? Provare per credere, certo, storico. Il buongiorno a chi ci segue quindi ancora in versione vacanzifera, e c'è molta gente che è partita in questi giorni, non lo dicono perché sembra quasi vai a settembre, no, silenziosamente spariscono, puff, non c'è più nessuno, ma settembre è bellissimo per andare in vacanza, soprattutto da mercoledì quando torna il bel tempo. Su Milano sono attese precipitazioni a partire dalle 10 di questa mattina, nel Varesotto e in Piemonte già sta piovendo, speriamo naturalmente che non esageri. Buongiorno da Sammy Varin. A chi si appresta ad ascoltare Riccardo Molinari, il capogruppo della Lega, che avremo questa mattina alle ore 9 per riassumere questi giorni importanti in cui ho trovato una narrazione differente parlando di Lega. Già. Qualcuno si è ritrovato nel weekend in un posto molto particolare e molto importante per la Lega, sul Monviso, alla Foce del Po. E la narrazione quest'anno è stata differente. Non so se avete acquistato i giornali questo weekend, ne hanno parlato molto del Monviso e di alcune dichiarazioni di Roberto Calderoli, ma sul Monviso c'era anche il capogruppo Riccardo Molinari, segretario della Lega Piemonte, che ascolteremo alle ore 9. Più avanti, certamente, ogni mezz'ora, devo ricordarlo, gli artisti indipendenti. Questa non è una radio che trasmette le solite canzoni di Radio Italia, di Radio DJ. No, noi trasmettiamo musica particolare e in particolare Sammy Varin ogni mezz'ora seleziona un artista assolutamente sconosciuto, seleziona molto accuratamente perché la produzione è immensa, me ne arrivano a decine ogni giorno, non trasmetto a caso, seleziono molto duramente, devo dire, negli ultimi mesi, proprio perché la produzione è grandissima e vastissima e io di canzoni ne posso mandare 3, 4, 5, 6 in questi giorni, perché conduco anche dalle 12 alle 14, non è possibile. Sammy Varini in diretta anche dalle 12 alle 14, sì, perché giustamente Antonino Danna in ferie, altri colleghi sono in vacanza a settembre e le facciamo volentieri, e quindi ogni mezz'ora un artista indipendente, ma alle 12:30 avremo anche il collega giornalista Giuseppe Brienza con lo scrittore Massimo De Angelis. Parleremo di Trumpfobia, perché è ancora
fortissima questa paura di Trump, più che paura direi quasi odio verso Trump. Tuffiamoci però subito nella rassegna stampa ricordandovi che avete la possibilità di entrare in onda con me inviando il vostro WhatsApp al 340 6709 659, solo e soltanto WhatsApp, ma che sia audio che sia video a noi non importa. Siamo anche TV sul sito radiolibertà.net, sulla applicazione di Radio Libertà e su Facebook e su YouTube. Scrivetemi che poi vi leggo tra un quarto d'ora, 20 minuti. 340 6709 659. Dobbiamo aprire purtroppo con una brutta notizia dell'ultima ora. C'è stato un terremoto di magnitudo 6 in Afghanistan, sarebbero 622 almeno i morti e i soccorsi faticano ad arrivare. Una scossa di magnitudo 6 ha colpito ieri sera alcune città nella provincia di Kunar, vicino alla città di Jalalabad. Questa è l'apertura del sito elettronico del Corriere, notizia appunto che non troviamo nelle versioni cartacee, mentre il quotidiano Repubblica non mette in apertura questa notizia, ma parla della polemica, nuova polemica, il nuovo scontro Italia-Francia. Il premier Bayrou accusa l'Italia di dumping fiscale, ira di Palazzo Chigi. Tutto vero, d'altronde l'invidia è tantissima, visto che abbiamo superato la Francia che non sta navigando in buone acque. Andiamo subito in rassegna stampa in cartaceo, dicevo, posso iniziare parlando di Lega? Visto che c'è stato il Monviso questo weekend, visto che poi ne parliamo alle 9 con Riccardo Molinari, visto che è stato commentato da molti giornaloni e giornalini, perché Roberto Calderoli, anche lui presente al Monviso, l'attuale ministro che sta cercando di portare avanti l'autonomia e pare ormai sulla strada giusta, parlando di secessione, parlando di quello che la Lega aveva in mente tanti anni fa, un progetto utopico, si è lasciato scappare la frase "peccato non aver finito il lavoro". Chiaramente per noi leghisti celoduristi è stato un momento molto molto erotico, questa frase è stata grandissima, ma ti puoi immaginare, peccato non aver finito il lavoro. Negli scorsi giorni tanti quotidiani, anche importanti, anche il Corriere eccetera, lo hanno ripreso e da lì c'è stato un fuoco alle polveri che non ha avuto ripercussione nei giornali del lunedì, si sono già sfogati tra sabato e domenica, ma quest'oggi voglio partire con il quotidiano Domani, che mette come titolo principale in apertura "Salvini e il richiamo della steppa, così la Lega torna filoputiniana". Iniziato il vertice in Cina tra i leader asiatici, Putin parla a Xi dell'incontro con Trump. Uno dice, ma cosa c'entra tutto ciò? Con l'elezione di Trump che strizza l'occhio allo zar, la Lega si sente rilegittimata a guardare a Mosca. Attenzione, perché è un concetto mica facile da prendere. Alle 8:39 faccio fatica anch'io. Allora, con l'elezione di Trump che strizza l'occhio allo zar Putin, adesso poi è uscito anche il film, saremo tutti a vederlo, la coda dei leghisti putiniani, la Lega si sente rilegittimata a guardare a Mosca. Ma di più, attenzione, c'è Savoini che solo, signori, già ecco, ci hanno già bloccato su Facebook, anzi saluto gli amici di Facebook che ci stanno per oscurare. No vabbè, ci avete provato, Lega Salvini Premier, scrivete Lega Salvini Premier su Facebook, lì di solito ci mettono un po' di più a oscurare, però lo devo recitare, Savoini, e adesso ci bloccano anche su Lega Salvini Premier, l'uomo del Metropol, lo sapete, famoso cinema monzese, sotto i portici siamo andati tutti al cinema Metropol, cazzo dici Sammy, è tornato con un suo talk. E qui tutti zitti,
Dov'è Savoini? Dov'è il talk di Savoini? Nessuno lo sa. Ma intanto Savoini è tornato con un suo talk e quelli del Domani, che sono troppo avanti e domani, stanno facendo un collage. Cacchio scrivono quelli del Domani? Il ruolo di Vannacci e dell'ambasciatore Beltrame. Allora, se state per uscire, non di testa, perché questo titolo più o meno è fuorviante, ma di casa, provate a chiedere al vostro edicolante il quotidiano Domani di oggi, lunedì 1 settembre. Domani, ma oggi, 1,80 €. Insomma, però vale la pena capire qualche cosa di più. A pagina 2, da pagina 2 a pagina 5, c'è Marco Colombo, Vincenzo Leone, Diana Ligorio, Stefano Vergine che parlano di Salvini e il richiamo della steppa. Così la Lega torna filoputiniana. Un titolo al quale, ripeto, non possiamo assolutamente far finta di niente. Torniamo seri nel senso, cioè, questo non è che non fosse un titolo serio, però uno dice, ma perché? Perché c'è stato il Monviso, perché al Monviso fai buon viso a cattivo gioco e a quanto pare la Lega torna ad averlo duro politicamente e questo impensierisce moltissimo la sinistra, ma anche all'interno del centrodestra. E in effetti qualcunino ha detto qualcosina. Andiamo, tuffiamoci nei giornaloni, che so che vi piace farci del male. Riviera Gaza, il piano shock. Questa è la titolazione del Corriere della Sera, che andiamo subito a visitare, e in particolare la prima pagina, perché oltre a parlare di questi trasferimenti volontari di $5.000 in contanti a chi va, Israele dice ipotesi annessioni in Cisgiordania, cioè se facciamo i cattivi, se quelli della flottilla, che non è poi un complimento, quella flottiglia lì dice, no, flottilla però, è come la paella, è una cosa, ti fa quasi venire fame. Infatti qualcuno pubblica oggi sui giornali di destra la foto di quelli della flottiglia che mangiano e bevono a bordo, malpensanti. Riviera a Gaza, il piano shock, titola oggi il Corriere. Xi Jinping si riavvicina a Modi, accoglie Putin, relazioni senza precedenti. Insomma, torna il progetto per fare di Gaza una riviera di lusso. Secondo i mezzi di informazione statunitensi, il piano prevederebbe di dare $5.000 e un anno di cibo a ogni palestinese che decidesse di lasciare la striscia. Vertice tra Russia, Cina e India. Putin ha riferito a Xi l'esito dell'incontro di Ferragosto con Donald Trump. Il summit registra anche un avvicinamento tra New Delhi e Pechino. Il primo ministro Modi è sbarcato in Cina per la prima volta da 7 anni. Siamo di spalla. Adriana Logroscino parla del summit tra i leader, sì, sempre quelli volenterosi, si trovano giovedì con anche la Meloni, ma da remoto. E attenzione al cappellino, perché le polemiche oggi sono anche sul cappellino con cui la Meloni si è fatta fotografare. Anche il cappellino fa polemica, ma non era quello di Trump, attenzione. Andiamo ancora sul Corriere, siamo in prima pagina perché oggi il Corriere intervista Cecilia Sala. Il libro e i 21 giorni in cella in Iran, ricorderete, giornalista che ci ha fatto impensierire non poco. Adesso ci vuole tornare in Iran. Mi hanno portata bendata davanti alla gru dove impiccano. Aldo Cazzullo parla del libro di Cecilia Sala, La cella senza letto, senza materasso, con una macchia di sangue, gli interrogatori di 10 ore, la compagna di prigionia che prendeva a testate la porta blindata, la telefonata con la madre, ti spezzano dentro, vogliono indurti a confessare
di essere una spia. Un giorno mi portarono incappucciata a vedere la gru delle impiccagioni. Mi ha salvata un gattino rosso. Cecilia Sala anticipa il suo nuovo libro dedicato a chi mi ha riportata a casa e racconta la prigionia in Iran. Il regime cadrà e tornerò a Teheran. Vuoi dire che l'ha dedicato alla Meloni? L'accusa di Bayrou riaccende lo scontro tra Italia e Francia, ragazzi miei, i francesi. Non so se anche voi non sono mai stati tanto simpatici. C'è un motivo, ma bisogna scovarlo. Adesso il motivo per cui noi non stiamo simpatici ai francesi è che facciamo dumping fiscale. Ancora una lite tra Italia e Francia. Il primo ministro François Bayrou attacca e accusa Roma. Sta facendo una politica di dumping fiscale con riferimento ai vantaggi previsti per chi si trasferisce in Italia. Ragazzi, tutti sono a Milano, i francesi si sono trasferiti tutti quanti nelle aree C di Milano, riccastri fortunati. Palazzo Chigi replica naturalmente affermazioni totalmente infondate. L'economia italiana è attrattiva e va meglio di altre grazie alla stabilità e credibilità della nostra nazione, ma minimo. Però il fatto che molti francesi ci siano trasferiti proprio a Milano, che ne pensate? Potete commentare già da ora inviandomi il vostro WhatsApp al 340 67 09 659. Anche voi nuovi ascoltatori segnate giù questo numero perché vi serve in qualunque momento del giorno o della notte. Se avete una segnalazione che volete sia letta in radio, inviate un messaggio WhatsApp, audio, video al 340 67 09 659 e il primo speaker che arriva in onda ve lo legge. Non è fantastico? Abbastanza. Molliamo il Corriere, poi approfondiremo perché abbiamo una doppia dose di rassegna stampa. Vi dicevo, sono in onda dalle 8:30 alle 10:30, ma poi ancora dalle 12 alle 14, poi in replica ancora la sera. Insomma, Sammy Varin, radio Sammy Varin, sono una radio, capito? Pulsante, pulso, sono un pulsante. Che cacchio dici? Il Fatto Quotidiano, oggi chi attacca il Fatto Quotidiano quest'oggi? Ma la Meloni che ci indebita con l'Unione Europea per il reddito di belligeranza. Qualcuno vuole un altro reddito e se voterete la sinistra in molte zone d'Italia sarà così. E la Meloni questa cosa che insomma qui si fa il tifo per le armi non piace per niente alla Lega, e infatti la Lega è l'unica ormai all'interno del centrodestra che alza il ditino e dice così non va. Pare che sia rimasta l'unica, anche tra i leader, l'unico Matteo Salvini con un altro leader importante, il Santo Padre, a dire basta con la guerra. Ma è possibile? La Lega e il Papa gli unici a dire no alla guerra, no alle armi. Signori, ditemi cosa ne pensate. 340 67 09 659. Intanto il Fatto Quotidiano, come ti dicevo, parla di Riarmo 2026, prestiti europei e spese militari fuori dal patto di stabilità. Meloni ci indebita con l'Unione Europea per il reddito di belligeranza. Naturalmente c'è anche il Fatto Economico, e vuoi che non se la prenda con i giochi di Milano Cortina. Il Fatto Quotidiano: 3 miliardi di incompiute, altro che Olimpiadi a costo zero. L'investimento totale del governo è previsto per 4 miliardi, 98 opere arriveranno solo entro il 2033, le varianti tra i maxi ritardi. Chiaramente, signori, il bello di avere una radio. E poi di queste cose noi chiediamo ai politici della Lega, di centrodestra, di governo, e scopriamo che quello che scrive il Fatto Quotidiano molto spesso è fuffa, con 2 F, fuffa, capito?
Vado avanti, certamente, grazie a chi mi sta già scrivendo al 340-6709-659 alle 9, e alle 9, dopo la canzone indipendente delle ore 9, oggi avremo il sassofonista Luigi Zimmitti, inizierò a leggere i vostri WhatsApp. Intanto andiamo sul quotidiano Il Giornale. Cina e Russia shock. Governeremo il mondo. È il vertice dei cosiddetti paesi canaglia. I nemici dell'Occidente vogliono un nuovo ordine globale, che abbiamo già sentita questa parola. Ogni tanto si sposta di qua, si sposta di là, il nuovo ordine globale. Scorretta sul fisco, Parigi che attacca ancora l'Italia. Allora, Cina, Russia, India e Iran, la Santa Alleanza che si è celebrata con il via al vertice dell'Organizzazione per la cooperazione di Shanghai, apertosi ieri a Tianjin, l'occasione per disegnare un nuovo ordine mondiale e trasferire l'asse del potere dall'Occidente al sud del mondo. In prima pagina sul quotidiano Il Giornale però c'è il piano Gaza Riviera. $5.000 e cibo a chi lascia la striscia e gestione americana. Gaia Cesare: a Gaza si combatte, ma il sogno di trasformarla in una riviera ad alta tecnologia prende forma, almeno nei progetti dell'amministrazione USA. $5.000 in contanti potrebbero finire agli abitanti che decideranno di lasciarla. Sono notizie di stampa, lo ricordiamo, che andiamo a riprendere. E poi la vediamo in radiovisione, chi mi sta guardando sul sito radiolibertà.net, chi ha scaricato l'applicazione di Radio Libertà, ricordate che in alto a destra c'è un pulsantino, potete scegliere se ascoltare la radio o vedere anche la televisione. In questo caso state vedendo le prime pagine dei quotidiani che vi trasmettiamo. E c'è Giorgia Meloni, la sinistra perde la testa anche per un cappellino. Ma che cavolo di cappellino indossava Giorgia Meloni nella foto che ha pubblicato sui social? C'era scritto Italia Original 1861. Che strana data potrebbe essere mai questa? Per fare di un cappello un caso politico bisogna aver perso la testa, scrive in prima pagina il quotidiano Il Giornale. Ma è proprio quello che è successo ieri, l'ultima torrida giornata dell'agosto 2025. Ecco a voi la polemica quotidiana sollevata da social e stampa vicino all'opposizione. E Giorgia Meloni con il cappellino del 1861. Che potremmo avere qualcosa da dire anche noi della Lega, perché il fatto dell'unità d'Italia, il fatto mica solo qui al nord abbiamo qualcosa da dire, anche al sud non tutti sono stati felici di questa cosa. Poi alla fine, come si suol dire, abbiamo fatto il callo, anche se, dice Calderoli, si poteva anche finire un certo lavoro. Ulteriore polemica, ne parliamo signori alle 9. Questa mattina arriva Riccardo Molinari, capogruppo della Lega alla Camera, segretario della Lega Piemonte, e parleremo tra pochissimo di Pian del Re, perché c'era anche Riccardo Molinari sabato sul Monviso alla Foce del Po, una tradizione fin dai tempi di Bossi, ma quest'anno la narrazione pare sia stata differente, ovvero c'è stata polemica. E quando c'è polemica, signori, ti odiano da una certa parte politica o da più parti politiche, significa che stai facendo qualcosa, che stai cambiando qualcosa. Per cui il fatto che negli scorsi anni se ne parlasse così poco del raduno che da sempre, ragazzi, la Lega porta in questi giorni sul Monviso, vuol dire che si sta muovendo qualcosa di molto importante sul fronte non fatemi campionare, autonomia. Già. Non siamo riusciti a finire quel discorso, quel lavoro, ma sull'autonomia le cose stanno andando molto bene. E questo naturalmente impensierisce moltissimo l'opposizione, perché il magna magna potrebbe essere finito, ma anche all'interno del centrodestra. Sono tutti
Che cosa? È scritto nel programma di governo, ragazzi. Cioè, volete il premierato, l'autonomia? No, no, quell'altra roba a chi vive in Italia da qualche annetto c'è tempo, c'è tempo. Sì, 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 lo ius scholae. Via, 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 via. Molliamo anche il quotidiano Il Giornale, ma per par condicio prima delle 9 non posso far finta di niente. Leggo il giornale che più vi piace. Manca, manca l'unità, manca il manifesto oggi perché è lunedì, allora vi leggo Repubblica. Dai, il piano shock per Gaza, titola oggi Repubblica, il progetto di Trump, controllo USA per 10 anni, resort di lusso e $5.000 a chi lascia la striscia di Israele, invece la striscia di Gaza, poi Israele, minacce di annessione della Cisgiordania. Un piano americano per costruire sulla macerie di Gaza la riviera del Medio Oriente proposto da Donald Trump. Il progetto si chiama Great Trust ed è all'esame, ti immagini se non c'era di mezzo anche il social, è all'esame della Casa Bianca, anticipato dal Washington Post, prevede il controllo da parte degli Stati Uniti per 10 anni e $5.000 a chi lascia la striscia. Il governo israeliano minaccia di annettere parte della Cisgiordania. Da Genova e da Barcellona sono partite le imbarcazioni della Global Sum Flotilla. Attenzione, ci sono andato piano su questa cosa, ma già da qualche giorno si strombazza su quotidiani e telegiornali di questa flotilla che parte da Genova e non soltanto. In poche parole, ci riprovano, vogliono andare a gridare Palestina libera in Israele e chiaramente, insomma, vai su, davanti agli israeliani che sparano, tu gridi Palestina libera, affonderanno le navi? No, di certo, anche perché sono cariche di cibo, ragazzi, che voi stessi avete portato a Genova, e lì minacciano i camalli, se ce le bloccano noi blocchiamo Genova. Attenzione, ne parliamo tra poco, anzi, sai che faccio? Ve ne dico subito qualcosa, visto che oggi non c'è l'unità, il manifesto e so che molta gente è dispiaciuta, allora vi leggo l'ex direttrice dell'unità, Concita De Gregorio, che titola il suo editoriale La forza della flotilla, che come la paella suona bene, ci fa venire fame, non scherziamo, lo sapete, siamo qui anche per scherzare, soprattutto per scherzare in questa rassegna stampa, se no sarebbe una roba da suicidio. Concita De Gregorio parla, e io devo dire anche con entusiasmo, e siamo un po' tutti entusiasti di questo entusiasmo, ma ci chiediamo se serva a qualcosa. Tu dici, è un segnale, come alla festa del cinema, gridare Palestina libera è un segnale, perché non farlo? E chiedo a voi naturalmente un pensiero su questa cosa. Io sono stato forse tra i pochi che già negli scorsi mesi ha detto ma forse stiamo esagerando, non è che li stiamo ammazzando un po' troppo questi palestinesi in coda per il cibo? Anche all'interno del centrodestra hai visto insomma che è in tanti, tu dici la Meloni però continua, no, la Meloni è la capa del governo, bisogna allinearsi un pelino a quello che fanno gli altri, però ci sono tanti però. Che cosa si potrebbe fare per dare un segnale forte su questo argomento? Medio Oriente? Qualcuno dice, e devo dire che sono d'accordo, ma che cacchio sta facendo questo nuovo Papa? Non vi viene voglia di dire, ma scusa, che prenda l'aereo e vada lì nella striscia di Gaza e si metta lì così? Basta, basta, basta sparare! Cioè, tu dici che lo fanno fuori? Non penso. E insomma, Concita De Gregorio oggi sul quotidiano Repubblica mette un editoriale pieno di entusiasmo, perché era dai tempi del G8 di Genova che non vedevo Genova così aperta, ridente, coraggiosa e resistente, solidale. Già rievocando il G8 di Genova uno dice sai cos'è successo? Però qua mi fermo, tu dici ecco, non legge l'editoriale di Concita De Gregorio perché è solo un pochino
comunista. Non è vero, mi devo fermare perché c'è, e certo, tra pochissimo Riccardo Molinari che ci parlerà del suo weekend, ma prima ancora la canzone indipendente con il sassofonista e performer di spettacoli di ogni tipo che divergono dai soliti spettacoli. Sono eventi unici ed emozionanti, soprattutto in Sicilia, ma non soltanto. Ecco a voi Luigi Zimmitti. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Roba buona, signori, che trovate facilmente su YouTube semplicemente digitando Luigi Zimmitti, Concert for Clarinet and Big Band, ma non soltanto, signori. E poi questo è uno veramente di quelli da invitare al vostro evento, perché ti fa uno spettacolo pazzesco con il suo sassofonista e lui con altri colleghi, ragazzi, uno show imperdibile. 4 minuti dopo le 9 del mattino, sì, è tornato Sammy Varin, ma non sono solo. Qui Parlamento. Perché tra noi anche il capogruppo della Lega alla Camera, segretario Lega Piemonte, Riccardo Molinari, buongiorno.
Buongiorno Sammy, un saluto a tutti. Si ritorna a lavorare, noi che mangiamo pane e politica non abbiamo mai smesso, ma soprattutto noi che abbiamo quell'entusiasmo che non smette mai. Allora, ti dico subito che pare un attimo conclusa la cagnara intorno a quello che è successo sabato. Lo ricordiamo, sabato Riccardo Molinari con Roberto Calderoli ed altri eravate al Pian del Re, sul Monviso, alla Foce del Po, una tradizione fin dai tempi di Bossi, ma devo dire, mai come quest'anno è stata ripresa da giornaletti e giornaloni. Insomma, l'hanno commentata moltissimo dalla sinistra, dal centro-sinistra, ma anche all'interno del centro-destra, e questa reunion che fin dai tempi di Radio Padania Libera facevamo in quel posto molto molto conosciuto anche dai bambini delle elementari. Perché effettivamente dove nasce il Po. Gridare Padania Libera è servito? Questa è la domanda che ti faccio e mi rispondo da solo, perché Roberto Calderoli ha detto una frase sibillina che ha fatto risvegliare tutti quanti, dicendo: peccato non aver finito il lavoro. È chiaro che tutti quanti l'abbiamo capita quasi subito che era un'utopia, la secessione, la Padania Libera, però aver creato anche per poco tempo uno stato parallelo, parlando di autodeterminazione dei popoli, forse è servito davvero? Molinari. Sì, come giustamente dicevi tu, la festa del Monviso è una festa che non abbiamo mai smesso di fare. Poi certo, mediaticamente ha avuto meno copertura, poi insomma dipende dagli anni. Quest'anno per la polemica sul ministro Calderoli ne ha avuta un po' di più, però è una tradizione che abbiamo sempre voluto mantenere, perché pur nell'evoluzione del messaggio della Lega è giusto ricordare sempre che alla fine l'unico partito che si occupa di territorio, di federalismo, di autonomia siamo noi. Vedo spesso alcuni che ci criticano, ci dicono che abbiamo dimenticato la questione settentrionale, abbiamo dimenticato la battaglia federalista, ma in realtà in Parlamento l'unico partito che una legge sull'autonomia l'ha fatta approvare e che con fatica sta cercando di ottenere il risultato di chiudere queste intese tra le regioni e lo Stato siamo noi. Se non ci fosse la Lega tutti gli altri sarebbero contrari, non solo nel centro-sinistra ma anche nel centro-destra, e quindi al salire la Pian del Re al Monviso è un modo simbolico per ribadire ogni anno questo nostro impegno. E poi quest'anno c'era anche il tema della legge della montagna che è stata approvata alla Camera, adesso deve fare il terzo passaggio in Senato, e quindi quale posto migliore che il Monviso per parlare appunto di una legge che si occupa dei territori alpini e dei territori appenninici montani. E per quanto riguarda poi le parole di Roberto, io in generale gli interventi che sono stati fatti da tutti, ricordare la storia della Lega è importante per capire come siamo arrivati ai risultati di oggi. Quando si è parlato della fase secessionista, quando si è parlato del fatto che con quella minaccia della secessione si sia ottenuto poi il titolo quinto, la riforma del titolo quinto fatta dalla sinistra, che ci ha permesso oggi di avere l'autonomia, la legge sull'autonomia, semplicemente si tratta di fare la storia di questo paese, perché la Lega è una parte importante della storia di questo paese e il Monviso e il Po, Venezia, piaccia o non piaccia, anche i nostri detrattori hanno cambiato la storia di questo paese, perché senza quello non avremmo avuto la riforma del titolo quinto e non avremmo avuto il federalismo fiscale, non avremmo avuto le riforme dell'autonomia che stiamo portando avanti noi. Poi questo basta? Certo che no, perché sappiamo che l'attuazione di questi concetti non è ancora stata realizzata, sono passati più di 20 anni, però chi è che in questi più di 20 anni ha cercato di ottenere questi risultati e sta ancora lavorando con fatica per ottenerli? La Lega. Ecco, parlare di quei temi, andare sul Monviso vuol dire parlare della storia del paese, spiegare come si è arrivati ai risultati per cui ci stiamo battendo oggi, e quindi le polemiche che ci sono state alla fine le vedo positivamente, perché hanno dato più visibilità alla manifestazione e in qualche modo hanno ricordato che la Lega è ancora l'unico partito che si occupa di questi argomenti. Da piemontesi possiamo anche dire che siamo contenti, visto che si parla spesso sui temi dell'autonomia soltanto di Lombardia e Veneto, di aver ribadito che anche il Piemonte è una delle regioni che storicamente si batte per un'Italia federale.
E come? E come? E poi io sono del parere appunto che tutto questo can-can sul Monviso è accaduto anche perché pare che adesso succeda davvero qualche cosa, cioè di autonomia ne parliamo da decenni, come dicevi, da anni, da mesi, diciamo sì, ormai c'è, ma adesso pare che ci sia davvero, cioè non è un segreto, ma per Pontida, il 21 di questo mese, il 21 di settembre, ci sarà il grande raduno nazionale, e non solo nazionale della Lega, in quel di Pontida, in provincia di Bergamo. Per Pontida potrebbero arrivare davvero belle notizie importanti ed è questo che forse impensierisce una certa sinistra, magari non tutta, e anche all'interno del centrodestra qualcuno dice col sopracciglio alzato e dice: ma scusa, nel programma di governo ti diamo il premierato e non facciamo l'autonomia. Molinari, e per Pontida potrebbero esserci delle novità che tutti aspettiamo. Beh, sicuramente sì, perché come dicevo prima, la legge Calderoli, la legge sull'autonomia, l'applicazione del titolo quinto è stata approvata un anno fa dal Parlamento italiano e c'è stata poi la sentenza della Corte Costituzionale che in qualche modo ha rallentato l'iter della riforma, anche se il referendum su cui il PD e la sinistra hanno raccolto le firme è stato dichiarato illegittimo, quindi la sentenza della Corte ha in parte ridimensionato la riforma, però non l'ha bocciata e quindi si sta andando avanti a realizzarla. Le intese tra le 4 regioni che sono Liguria, Piemonte, Lombardia e Veneto, che hanno avviato il percorso dell'autonomia, iniziando a chiedere la competenza sulle cosiddette materie non LEP, cioè le materie che non prevedono ancora il calcolo dei livelli essenziali delle prestazioni, perché per quello ci vorrà più tempo, proprio per la sentenza della Corte che prevede che questi LEP non possono essere definiti dal governo direttamente, ma che debbano fare un passaggio parlamentare, quindi questo allungherà un pochino i tempi. Però sulle 8 materie non leppizzate, diciamo, e sulla materia della sanità, dove i LEP già sono calcolati, su queste prime materie si spera di riuscire ad arrivare a un'intesa prima di Pontida per poter dare l'annuncio a Pontida. Questo è fondamentale. Io credo che queste settimane questa la dobbiamo porre come priorità, ma non perché dobbiamo mettere la bandierina a Pontida, ma perché diciamo che la pressione dell'evento di Pontida ci può permettere di fare la chiusura di un lavoro che stiamo portando avanti da un anno appunto e su cui tra l'altro anche i nostri governatori delle regioni o gli assessori delegati, insomma, per quanto riguarda la Liguria e il Piemonte, si stanno trovando a Roma e stanno lavorando con Calderoli e con i ministeri appunto da un anno, quindi le carte sono pronte, un accordo di massima è stato trovato e questo è importante perché noi dobbiamo non solo parlare di autonomia, ma dopo tanti anni dobbiamo far capire alla gente in maniera concreta quelli che sono i benefici dell'autonomia. Cioè noi dobbiamo con queste prime materie che verranno delegate dimostrare quello che diciamo da sempre, cioè che avvicinare il livello delle decisioni e la gestione delle risorse al territorio porta dei benefici e finché, io credo che una volta che ottenute queste intese, una volta fatta assaggiare diciamo l'autonomia ai cittadini, probabilmente se tutto andrà come deve andare ci sarà la richiesta di averne sempre di più, però bisogna iniziare. Minimo, e ci sarà anche parecchio anche da parte della sinistra e comincerà a girarsi verso l'autonomia vedendo che forse conviene davvero ai territori. Intanto si ricomincia lentamente con la politica a Roma. C'è qualcosa che si muove da segnalare questa settimana? No, diciamo che questa settimana i lavori non riprendono ancora, riprenderanno la settimana prossima, però insomma noi saremo a Roma per diciamo come dirigenti della Lega, come vertici tra Camera, Senato e Ministeri, ci vedremo in settimana per iniziare a fare il punto su quella che sarà la prossima legge di bilancio, perché ovviamente adesso dalla ripresa il tema sarà il lavoro sulla legge di bilancio che arriverà poi prima insomma per fine anno. È chiaro che si inizia adesso a darsi le priorità e come sapete per la Lega le priorità sono la rottamazione delle cartelle, la rottamazione Quinquest di cui parliamo da tanto tempo e la volontà di fare un intervento sulle tasse, soprattutto per quella fascia IRPEF del ceto medio che è quella che fino ad ora non ha avuto diciamo nessun miglioramento della situazione fiscale perché ci si è concentrati, io dico giustamente, i primi 3 anni soprattutto sulla fascia dei redditi più bassi, col taglio del cuneo fiscale. Ecco, dopo aver fatto quello
l'obiettivo adesso è riuscire a dare un segnale anche a quella classe media, che è quella che alla fine poi paga di più le tasse, cercando di abbassare l'aliquota IRPEF. Queste, diciamo, dovrebbero essere le priorità, oltre ovviamente a quello che abbiamo detto prima, Sammy, cioè il tema dell'autonomia, che però non c'entra con la legge di bilancio. Torneremo a parlarne certamente, perché anche mentre ci stavi parlando ci scrivono ascoltatori ricordando l'importanza della rottamazione delle cartelle per chi non ce l'ha fatta, per chi ha saltato una rata e gli si è bloccato tutto quanto e vuole ricominciare assolutamente a pagare. Lo sapete, la Lega si sta dando da fare e si farà sentire, e come all'interno di un centrodestra che non sempre è unito, ma come si dice qui in Bellerio, la quadra poi si trova. Molinari, grazie davvero, buon inizio dei lavori e ci sentiamo la prossima settimana. Grazie Sammy, un saluto a tutti. Qui Parlamento. Con il buongiorno rinnovato, sì, sono tornato. Sammy Varin oggi sono un po' rosa, certo. Allora, c'è Francesco che si è tagliato la barba e c'è quella barba incolta che lo fa molto uomo, devo dire. Il Sammy Varin vestito di rosa, sì, oggi siamo proprio all'opposto. Il buongiorno si sente dal Varin, grazie a tutti coloro che mi stanno scrivendo WhatsApp al 3406709 memorizzate questo numero, vi serve in un qualunque momento del giorno o della notte, quando proprio non ne potete più, volete sfogarvi, lo volete dire a tutti, inviate un messaggio WhatsApp anche audio al 3406709 anche voi che mi state seguendo nella replica dopo le 18, tranquilli, scrivete un WhatsApp e il primo speaker che arriva ve lo legge. E cacchio, meno male che sei tornato, mi fa sempre piacere quando vi manco, certo. Cos'è rimasto di quella bella emozionante radio che era Padania Libera? Beh, come dicevamo prima con Molinari, è servito urlare Padania Libera, e come se è servito? Abbiamo messo un po' di pepe in culo a questo Stato, tanto che ci hanno mandato anche i gendarmi, vi ricordate? Qua in via Bellerio, li ho visti che passeggiavano sopra la sede della radio, e qualcosa di importante si sta muovendo quest'anno, tanto che ne hanno parlato giornali e giornaloni dell'incontro che c'è stato sabato sul Monviso. Bentornato Sammy, di nuovo in trincea, veicolare la parola, il verbo, per instillare nella mente delle persone attraverso il dialogo la ricerca della verità. Sono un predicatore nel deserto, opera meritoria che Socrate, suo ideatore, chiamava maieutica. Bravo Maico, bravo, hai studiato filosofia, l'ironia e la maieutica di Socrate. Io sono assolutamente un socratico, non bevo cicuta, sappiatelo, però è giusto, ironia e maieutica, quindi cerchiamo di ridere per far capire poi all'interlocutore, quindi fargli nascere il dubbio e far capire che forse c'è un'altra verità. Taratapunzi, punzi pa, che non è detto abbiamo in tasca noi, però vi metto sulla via. Ben rientrato. Già, perché Calderoli e vari Calabraghe, tante braghe, non avete finito il lavoro? Ma è lui, Luca, il secessionista da Brescia, e sfido io, sei secessionista, scusami, perché te l'ho detto, abbiamo messo un po' di caga a tutti i governi, a tutti i partiti, abbiamo fatto parlare dei territori, di autodeterminazione, di quanto Roma possa capirci una bella fava dei nostri territori. Cosa può capire Roma di Casal Pusterlengo? Capisci che ci vuole autonomia? Chiaro, abbiamo sparato in alto e sarebbe stato bello finire il lavoro, anche perché facevamo le 3 macro regioni di Miglio, nord, centro e sud, e c'era tutto da guadagnare, e molti di voi ascoltatori al sud siete d'accordo con queste argomentazioni. Chiaro che poi ci sono quelli che vogliono il reddito di cittadinanza, tra poco ne parliamo. Ma buongiorno Sammy, la lotta insieme a noi su X è tutto uno scandalizzarsi per
le bandiere con croce di San Giorgio che inondano le strade in UK, visto i disastri delle risorse boldriniane, visto il fastidio, io ho collaborato nel mio piccolo ed è subito 1989, scusa, grazie Stefano di avermi ricordato ciò che ancora oggi qualche quotidiano mette in pagina, tra poco leggiamo. Bentornato Sammy, ma cosa vuoi che ti dica? Dopo l'applauso alla Meloni al convegno di CL e Salvini ricevuto da Papa Leone, a sinistra non sanno più cosa dire, certi compagni di governo non fanno altro che ripetere che parlare di affari esteri spetta solo alla Meloni e a Tajani, pazienza. Ma no Mario, pazienza è un corno, intanto però veramente sono rimasti soltanto loro, Salvini e il Santo Padre, a dire basta con le armi. E poi c'è il Domani che oggi titola Salvini e il richiamo della steppa, così la Lega torna filoputiniana, ok? Oggi il Domani è l'unico giornale che mette in apertura questa cosa e chiaramente se siete interessati provate a chiedere domani al vostro venditore di giornali oggi, non chiedetelo domani, oggi, ma non è facile da trovare perché non fa parte di quei famosi giornaloni importanti, provare perché l'argomentazione potrebbe portarci lontano. Intanto però io vi porto, certo me lo state già richiedendo, lo so, dopo Repubblica che poi andiamo ad argomentare perché questa rassegna stampa va in onda dalle 8:30 alle 10:30, intorno alle 10 apriamo anche le linee e poi ancora, guarda Sammy Varin ritorna dalle 12 alle 14. Ma non è possibile. Ma è vero, è tutto vero. Sì, dalle 12 alle 14 sarò ancora con voi, rassegna stampa, ma anche ospiti. Oggi parleremo con Giuseppe Brienza e Massimo De Angelis, parleremo di trumpismo o peggio di trumpfobia. Già, in quanti hanno paura e odiano Trump, quanto durerà ancora la trumpfobia? Giuseppe Brienza con Massimo De Angelis alle 12:30 su questo canale. Intanto però sì, il cappellino della Meloni tra poco ci arriva. Che fretta! Andiamo invece sul quotidiano La Verità che racconta una certa verità. Io ci scherzavo anche ai tempi del Covid, momentaccio pazzesco, però ci sembrava un po' strano questo Gimbe. Vi ricordate Gimbe? Insomma adesso stanno venendo fuori delle situazioni mica tanto pulite su ciò che ha combinato, più che su ciò che ha combinato, con quali soldi ha combinato la famosa Gimbe. Non ha fatto niente, però ci sono i conti segreti del gastroenterologo in prima pagina oggi sul quotidiano La Verità, che racconta i soldi che la fondazione Gimbe prende tuttora da politica e Big Pharma. Chiaramente noi ce ne laviamo le mani e pure i piedi, prendiamo le distanze da tutto ciò che sto dicendo perché lo dice il quotidiano La Verità, mica noi. Io faccio la rassegna stampa, devo pur leggere la stampa, dopo vi leggo anche quella, tranquilli. Dal bilancio della fondazione Gimbe emerge che l'ente senza fini di lucro ha incassato gran parte delle risorse da regioni come Emilia-Romagna, Toscana, ma anche Piemonte, ASL, multinazionali, tra cui Diasori Neroche, Carta Bellotta, lo sentiamo ancora oggi in giro, rivendica l'indipendenza dell'osservatorio. Indipendente, ma molte delle sue iniziative sono finanziate dalle banche. Questa la prima pagina del quotidiano La Verità, direi irripetibile, nel senso che è l'unica che da sempre parla di Covid, di effetti avversi, quelli che ci fanno bloccare poi sui social, quando semplicemente li cito, e altre argomentazioni esclusive sul quotidiano La Verità, che
oggi ospita anche Silvana De Mari. Lo sapete, buttata fuori dall'albo dei medici ormai da tempo, perché durante il Covid ha fatto e detto cose. Fuori dall'albo dei medici? Sono lieta, visti i video del CTS. Scripta manent, oggi, lunedì 1 settembre, sul quotidiano La Verità, con Macron che insiste con la guerra fino all'ultimo ucraino, editoriale di Maurizio Belpietro. E poi Grand Hotel Gaza, il piano di Trump. Lo zar, ospite di Xi, parla di rapporti con gli Stati Uniti. Attenzione alle interviste quest'oggi sul quotidiano La Verità, perché oltre a Carlo Freccero che dice cacciato Foa è tutta colpa della riforma fatta da Renzi, abbiamo nelle interviste del lunedì, wow, un vecchio amico di Radio Libertà, Antonio Maria Rinaldi, ex europarlamentare della Lega. Le proposte di Draghi per l'Unione Europea sono proibite dalla stessa Unione Europea. E poi Roberto Formigoni, sì, lo intervistano di nuovo. Se Meloni vuole la Lombardia, stavolta la Lega non può opporsi. Come non può opporsi? Cioè, allora era meglio che non lo intervistassero. Formigoni, che mi dici? Marco Staffolani, intelligenza artificiale, è tempo che la macchina venga smitizzata, signori. È interessante oggi il quotidiano La Verità, che parla anche di Tridico, delle regionali in Calabria, ripescano Lucano, oh signor Piangem, e per candidare Tridico la sinistra fa mettere la firma anche ai morti. Carlo Cambi, che salutiamo, tornerà molto presto su queste frequenze. Gli intellettuali di sinistra pubblicano un appello per sostenere Pasquale Tridico alla guida della Calabria. Tridico, Tridico e mo te lo dico. Peccato che tra i firmatari ci sia anche Federico Butera, un valentissimo sociologo che molto si è occupato di lavoro impresa, che però ha un difetto: è morto a febbraio. Va bene essere alleati con un partito che sta al Nazareno, ma un'altra cosa è volerlo imitare facendo resuscitare chi non c'è più. Naturalmente pace a chi purtroppo non è più tra noi, ma il quotidiano La Verità oggi è ricco di emozioni, soprattutto per voi che magari cercate quella famosa altra verità rispetto ai giornaloni. E vi faccio subito un esempio. È a pagina 4 nello scripta manent di Silvana De Mari. Sono fiera di essere stata radiata dall'ordine. Dopo il secondo provvedimento di espulsione non ho fatto ricorso all'albo dei medici. I filmati del CTS pubblicati dalla Verità sono un impasto ripugnante di irresponsabilità, conflitti di interesse, e mi danno ragione. Inoculare i giovani fu un crimine. E la foto di una di queste vittime, Camilla Canepa, morta a 18 anni, 2 settimane dopo aver ricevuto AstraZeneca. Come al solito salutiamo gli amici dei social che non ci sentono più quando citiamo queste notizie, ma tutti noi abbiamo avuto, diciamo, qualche problemino dopo il vaccino. Non ditemi che non è vero, che poi ne abbia salvati molti, assolutamente. Qualche problemino. Pagina 5. Regioni, banche, ASL, case farmaceutiche, ecco chi finanzia la fondazione Gimbe. Carta Bellottica rivendica l'indipendenza, ma l'osservatorio prende soldi dalla politica e dalle aziende che deve valutare. Il bilancio è pieno di affermazioni autocelebrative. In tutti gli eventi formativi i partecipanti hanno percepito un'elevata qualità. C'era venuto qualche dubbio, più di un dubbio in questi anni, e adesso stanno venendo a galla delle cose. Se siete interessati, oggi c'è soltanto il quotidiano La Verità che ne parla. Ecco chi finanzia la fondazione Gimbe. Ho tempo per ricordarvi a pagina 8 del quotidiano La Verità l'intervista di Antonio Maria Rinaldi, molto spesso ospite su queste frequenze. Ci manchi Rinaldi. Le idee di Draghi sul futuro dell'Europa sono vietate dall'Unione Europea.
L'economista dice: per fare il debito comune bisognerebbe cambiare i trattati, ma servirebbe l'unanimità. Te capì? Per il piano dell'ex premier occorrerebbe ridefinire pure gli obiettivi della BCE. Oltre all'inflazione dovrebbero prevedere la piena occupazione. Signori, paginone oggi sul quotidiano La Verità, pagina 8, con l'intervista insieme ad Antonio Maria Rinaldi. Chiaramente non ce la facciamo scappare, ma se vi leggo tutto subito mi girate su Radio 24. Col cavolo, dovete aspettare in mattinata, la leggiamo. Così come leggeremo, anzi no, a pagina 9 l'intervista a Roberto Formigoni. Con me la Lombardia correva. Scusate, ma non riesco a proseguire, non ce la faccio. Hai uno sciroppo a Cerbis, quello sì è la bava di lumaca. La Lega può passare la mano, scrive Roberto Formigoni a pagina 9, cioè nel senso che noi dobbiamo lasciare la Lombardia a... non riesco a nominarlo. Niente, ci fermiamo signori, per fortuna c'è la musica indipendente da Busto Arsizio, è in arrivo Chris Montello, In God We Trust. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Rieccoci qua cari amici e cari amiche di Radio Libertà. Allora io manca poco, poi chiudiamo, voi potete fare le vostre prenotazioni per quanto riguarda l'olio, l'HC2, quello per i dolori, il collagene, ma c'è un ma. I ma sono molto importanti. Io sto parlando molto in questi giorni perché abbiamo raccolto la bava fresca, quindi il prodotto è meraviglioso, di GastroFree. GastroFree è una soluzione naturale per coloro che soffrono di reflusso gastroesofageo, per coloro che soffrono di reflusso, per coloro che hanno l'acidità di stomaco. Brutta cosa l'acidità di stomaco. Quando c'è il bruciore di stomaco, quando vai a mangiare qualcosa, vai a casa, ti svegli di notte e ti sembra di avere il fuoco nell'esofago. In quel caso lì, prendi un bicchiere d'acqua, metti dentro un cucchiaio da minestra, non un cucchiaio da caffè di GastroFree e prendilo. O prendilo così, senza acqua. Provalo e tu spegnerai l'incendio. Se poi tu vuoi fare una cosa secondo me intelligente tutti i giorni, prendere un mezzo bicchiere d'acqua, un cucchiaio di GastroFree, ti aiuta a creare alla barriera dell'esofago, dello stomaco, un film, una protezione bioattiva che blocca l'attacco dell'acidità. Guardate, io mi rendo conto, forse perché di questo ne ho sofferto un pochettino, ne soffro ancora, però ho smesso di prendere tante medicine. Va bene, quando mi arriva la condizione magari chiaramente non puoi far senza prendere medicine, però per me la cosa per me è fantastica, per me che ne ho sofferto. Se prima prendevo 10 bustine oggi ne prendo 5 al mese ed è tanta roba. Quindi ascoltatemi: reflusso gastroesofageo, pancia gonfia, bruciore di stomaco, iperacidità, fatica a digerire, provate la strada della natura. A Brescia la chiamano la Caedagno, cioè la stradina. È un po' più lunga, deve essere una bella abitudine, prendetelo, chiamate per le informazioni. Adesso vengo l'offerta, però poi dopo non so se la farò ancora. Le prime 20 telefonate allo 030 68 44 08, 3 flacconi di GastroFree scadenza un paio d'anni, 59 euro. Grazie, buona estate a voi e alle vostre famiglie. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Beautiful minds of the humankind are struggling nowadays, working so hard, working on their path in a silent way.
Social idiots misleading people with dirty million views. Faking life, posting online, bluffing all the times and telling you what to do. Before it goes 6 feet under, I still got something to say. In God we trust, and we turn to dust, so better on your knees and pray. In God we trust, but the other pay cash, this is what I say. In God we trust, while the money gets lost, you can't believe the fame. But when the party's over, you can't complain. It's up to you to buy something true. Don't believe a word I say. It's all a show beats in the church and the streets while my God is everywhere. You gotta find a way to run out the maze. Holding on the line, what's a better time? First you crawl and then you learn to fly. Before those 6 feet under, I still got something to say. In God we trust as we turn to dust, so bend on your knees and pray. In God we trust, hope the others pay cash, this is what I say. In God we trust, while our money gets lost, can't believe the fate. But when the party's over, you can't complain. God we trust as we turn to dust, so bend on your knees and pray. In God we trust, so the others pay cash, this is what I say. In God we trust, while our money gets rushed, you can't believe the fate. But when the party's over, cause everything will end. You've done your choice already, no more to repent. Ci rimane solo quello, In God We Trust, Chris Montello, puro countryman. Lui è cantante e chitarrista professionista specializzato in country, western, rockabilly, rock and roll anni 50. Cercatelo su YouTube, Chris Mantello, da Busto Arsizio in provincia di Varese. Bravo Chris, ti ospitiamo sempre volentieri all'interno della rassegna stampa. Ricordate, ogni mezz'ora Sammy Varin trasmette un artista indipendente selezionato accuratamente tra i moltissimi che mi scrivono a sammy.varin@radiolibertà.net o che mi scrivono sui social, lo sapete, cercando Sammy Varin, se non è il giorno del blocco normalmente appaio. Buongiorno, sì, sono tornato, mamma mia che brutto colore che c'ho, ma sono davvero di sto colore, un gamberetto bruciacchiato proprio nel vero. Basta mare, basta vacanze, basta, ma no, davvero, stanca, non vedevo l'ora di ritornare, la vacanza stanca. Scherzo, ve lo dico per tutti voi che il 1° settembre state partendo per le vacanze, il nostro e vostro Antonino Danna che si riposa per qualche settimana è il minimo, ma soprattutto il bel tempo che da dopodomani ritorna, per il momento si avvicina anche su Milano una bella perturbazione. Oltre a Roberto Formigoni, però adesso no, non posso leggere l'intervista che campeggia, è sempre lì che mi guarda, pagina 9 del quotidiano La Verità, con me la Lombardia correva, la Lega può passare la mano, fammela vedere, ma proprio solo vedere, l'ex governatore dichiara: il mio modello sulla sanità è datato 1997 ed è rimpianto. Maroni purtroppo l'ha distrutto. Nessuno può mettere veti su Fratelli d'Italia se vuol puntare alla regione. Parla proprio della regione Lombardia.
A chi la diamo la regione Lombardia? A Fratelli d'Italia sarebbe il meno. A chi di Fratelli d'Italia? Perché, scusate, io sono veramente monotono. Ritorno sull'argomento caratura. Sì, caratura, come un gioiello, un diamante. Ma chi c'è? Chi c'è? Chi c'è? Non solo in Lombardia, signori, ma anche in Veneto. C'è qualcuno che ha l'esperienza della Lega in Lombardia o in Veneto per governare? Punto di domanda. Lo chiedo a voi, vecchi e nuovi ascoltatori, anche voi di passaggio che avete trovato nella banda DAB della vostra autoradio una radio che si chiama Radio Libertà. Scrivetemi 340 67 09 659. Dareste in mano il Veneto o la Lombardia a Fratelli d'Italia? Punto di domanda, con tutto il rispetto, ci mancherebbe altro. Oggi sul quotidiano La Verità, pagina 10, c'è anche l'intervista con Carlo Freccero, FOA silurato perché contro le elite. Per l'ex direttore di Rai 2, dietro alla scelta di chiudere il programma Giù la maschera, si cela la solita battaglia tra popolo e gruppi di potere internazionali che riescono a imporre le decisioni agli esecutivi. La causa di tutto risiede nella riforma voluta da Renzi, che ha affidato le nomine Rai direttamente al governo. Attenzione, non alla politica, al governo. Carlo Freccero c'è quest'oggi a pagina 10 del quotidiano La Verità, che, come vi dicevo, è parecchio ricco di argomentazioni. Se vi interessa si parla anche di intelligenza artificiale con Marco Staffolani, teologo, Don Marco Staffolani. Con l'intelligenza artificiale facciamo l'errore di Averroè. Il teologo usa l'idea del grande filosofo musulmano sull'intelletto unico per spiegare i rischi di questa intelligenza artificiale. Una verità immanente e impersonale può comprimere l'umano, ma soprattutto spara cazzate molto spesso. Non so se vi è successo, cercate una cosa, vi risponde ormai da sola l'intelligenza artificiale, ma chi te vuole, dicendo delle cacchiate, delle robe che non esistono o facendo ben capire che certe cose non le sa. Zitto Semivarin, zitto, che poi intanto WhatsApp potrà riconoscere le fake news. A proposito, andem ben, Meta, intelligenza artificiale, sarà in grado di verificare le notizie. Andiamo molto bene. La holding cui fanno capo app come Facebook, Instagram e WhatsApp ha deciso di mettere la propria intelligenza artificiale Meta AI al servizio della fantomatica lotta alle fake news, che ho già sentita io questa cosa, e poi dicono il cacchio che vogliono loro. Però presto i 3 miliardi di utenti di WhatsApp, quindi anche io e anche voi, non tutti, ci sono quelli che continuano a non avere WhatsApp e ti fanno incazzare, perché ormai tutti comunichiamo con WhatsApp, e quelli che si sono tolti è un casino trovarli. Potranno chiedere all'intelligenza artificiale di verificare se la notizia che gli è stata inoltrata sul telefonino sia una bufala o meno. La funzionalità è ancora in fase di test, quindi sparerà cazzate, ma è stata approvata nell'ottica di un prossimo aggiornamento di Android. Bene, proprio tra virgolette, bene. Dove vado? Richiedete il vostro quotidiano preferito, signore e signori, scrivete al 340 6709 659. No, oggi non c'è l'Unità, mi spiace, è il lunedì, non c'è neppure il manifesto, però te l'ho detto, c'è Concita De Gregorio, che so che amate moltissimo, sul quotidiano Repubblica. Ve lo ripeto ancora una volta, eccola qua, il quotidiano Repubblica con la forza di flotilla di Concita De Gregorio e questo entusiasmo che c'è intorno all'ennesima partenza per far parlare di ciò che accade sulla striscia di Gaza. Attenzione, potremmo anche esserci d'accordo con questa flotilla, che mi fa venire fame perché ricorda la paella, flotilla scritto così, che sembra quasi un non vezzeggiativo, che flottiglia di gente, e invece no, è gente che ci crede davvero. Allora, partiamo dall'inizio. Sono su Repubblica, mi sto addentrando pericolosamente a pagina 2 di Repubblica con la minaccia di Netanyahu
pronti ad annettere parte della Cisgiordania. La vostra sarebbe una ritorsione contro i riconoscimenti della Palestina all'Assemblea Generale, quindi noi riconosciamo la Palestina e questo se magna la Cisgiordania, per cui la Palestina non c'è più. Continuano i raid dell'esercito, ieri 66 morti, di cui 7 per fame. Quotidiano Repubblica prosegue, poi giro la pagina e trovo la Gaza Riviera di Trump, verde, canali, grattacieli e $5.000 a chi va via. Sono robe di stampa queste cose. Il progetto di ricostruzione all'esame del tycoon tra turismo e high-tech. Gli Stati Uniti amministrerebbero la striscia per 10 anni, un piano per Gaza ideato per compiacere Donald Trump, dove c'è tanto business, cifre tonde con una sfilza di zeri, ci sono gli investimenti, la tecnologia, l'intelligenza artificiale, i data center, c'è una visione ovviamente di stampo trumpiano, molto mattone, niente Palestina, capisci? Cioè molto mattone, perché dove c'è il mattone non ci può essere la Palestina, secondo quelli di Repubblica. Chiaro che se siete interessati non dovete mancare oggi, ci sono anche le foto, ma l'abbiamo già vista questa roba, se ne parlava già mesi fa, della Gaza Riviera. Quello che interessa a noi, perché dobbiamo capire da che parte stare, signori, è la flotilla, scritto così. Ecco la foto, una delle navi della flotilla salpate ieri da Barcellona alla volta di Gaza, ma sono partiti anche da Genova. La flotilla prende il largo a Israele. Per noi sono terroristi. È salpata da Barcellona e Genova, la sfida al blocco navale di Gaza. A bordo anche Greta. Greta chi? Greta Thunberg. Minacce di arresti per gli attivisti. Alessia Candito scrive: non esiste un piano B se non tornare con una flotta ancora più grande. Sul mall della Fusta di Barcellona pieno di gente, bandiere palestinesi per salutare la partenza delle prime barche della Global Samud Flotilla, la flotta civile che punta a Gaza per portare aiuti e aprire un canale umanitario permanente. Prima di imbarcarsi Greta Thunberg non mostra tentennamenti. Chissà se butteranno ancora il cellulare dalla nave, loro che non inquinano, è vero? Vabbè, non abbiamo il privilegio di vivere in un pezzo di mondo libero, il dovere, sottolinea, di fare qualcosa contro il genocidio in corso, e adesso lo possiamo dire anche dall'altra parte, effettivamente si sta esagerando, le complicità non lo permettono. Ne sono convinti tutti gli equipaggi partiti ieri da Genova e Barcellona verso la striscia, ma da Israele sono già arrivati gli avvertimenti. Saranno arrestati come terroristi, detenuti nelle carceri di massima sicurezza e le imbarcazioni confiscate e messe a disposizione della Marina israeliana. Così il ministro Ben-Gvir, espressione della destra messianica Israele, ma tramite lui parla tutto il governo. Le barche non solo saranno intercettate in acque internazionali come è successo nei mesi scorsi alla Medellina, all'Andala, o magari sabotate, colpita a maggio la Conscience da 2 droni al largo di Malta, ma chiaramente non si sa cosa potrebbe accadergli. Certamente qui sono tutti ottimisti e io chiedo a voi, ragazzi, al 340-6709-659, ragazzi, si fa per dire, a chi ha 20 anni ma anche a chi ha 90 di anni, che magari qualche cosa di più di noi sa, conquistate di qua, di là, ma c'è una via di mezzo. Si può avere l'entusiasmo della flotilla non essendo pro Palestina o pro Hamas soprattutto. Che ne sappiamo che tutti questi cibi e questi scatoloni tantissimi che queste navi portano, e molti di voi hanno dato una mano magari a raccogliere i viveri, che ne sappiamo che non vadano in mano ad Hamas o a quelli che poi rivendono tutto al mercato nero ma non sono di Hamas? Come fare?
Mi date una via d'uscita, per favore? Perché è un momento importante, ma soprattutto perché ne stanno parlando tutti i media, starnazzando a sprombattuto di questa flotilla. Non so se avete visto ieri sera Rai 3, ragazzi, praticamente tutto il telegiornale a parlare della flotilla. C'è una via di scampo, punto di domanda? Pensate come me che magari l'unico che non dovrebbe essere né di destra né di sinistra non ha neanche dato la benedizione a Casarini, non ancora, il Santo Padre. Non è che potrebbe lui fare qualcosa prendendo da un giorno all'altro senza avvertire nessuno e andare lui nella striscia di Gaza? Dici che è una cazzata? Mi rispondete per favore, sono curioso di sapere il vostro pensiero. 340 67 09 659, solo WhatsApp, ma voglio sapere qualcosa di più. Poi magari tra 10 minuti, un quarto d'ora apriamo anche le linee allo 0292947222 in modo di capire meglio. Sono ancora su Repubblica che ospita la von der Leyen a pagina 8. Wow, dalla flotilla alla von der Leyen, piatto ricco, micificco, soldati a Kiev, c'è il piano per difendere la pace. Con i soldati a Kiev. Discussioni avanzate. I volenterosi questo giovedì saranno a Parigi da Macron, ma la Meloni non ci va, sarà da lontano al telefono. Trump ammette, vertice Putin-Zelensky ormai impossibile, forse incontro a 3. Ancora, non mollo ragazzi, è ancora il quotidiano La Repubblica per ricordarvi chiaramente, per chi fosse interessato, l'emozione e la forza della flotilla con Cita De Gregorio e il suo paginone che prosegue a pagina 12. Non è solo una missione per Gaza, è una missione per l'umanità, per aiutare un popolo allo stremo e quel che resta di noi, esseri umani. Sono un po' diviso, te l'ho detto, perché non so più quale messaggio si può dare, come far capire che si sta esagerando contro i palestinesi. Che cosa fareste voi? Punto di domanda. 340 67 09 659. Intanto, cambiando argomento, Bayrou attacca l'Italia, fate dumping fiscale, lo scontro con Palazzo Chigi. Certo, il premier francese, che è sull'orlo della sfiducia, definisce l'Italia paradiso dei ricchi, l'ira del governo e persino Renzi che si dissocia e insomma dicono che tutti i francesi ormai abitano a Milano, area C. Nell'area B no, ci sono quelli degli Andorisman, quelli più poveri, no? Intorno a Parigi, dove sono tutti neri. Ecco, ci siamo noi di Via Bellerio, certo, nell'area B. Regionali, rebus a destra, si allungano i tempi per la scelta sul Veneto. Siamo su Repubblica, lo ricordiamo, pagina 18. La decisione potrebbe essere presa dopo il voto nelle Marche, attesa per il vertice tra i tre leader, spunta la pista nome civico. Ci siamo già passati negli scorsi mesi con questa cosa. Zaia non si può più ricandidare, ma una lista civica che abbia dentro anche il nome Zaia. Siamo a carissimo amico, scrive un altro carissimo amico della Lega e soprattutto di un certo generale Vannacci, Matteo Pucciarelli, il giornalista con 2 orecchini. Tutta invidia, Sammy Varine, perché tuo padre non te lo faceva mettere alla sua età l'orecchino. Siamo a carissimo amico, confesso un parlamentare di Fratelli d'Italia a cavallo tra i vari dossier delle regionali. Nella Lega di Via Bellerio c'è la convinzione di averla spuntata per il Veneto, ma gli zaiani non sono così sicuri, c'è troppo silenzio. Quando si vedranno i 3 leader della coalizione per sbrogliare la matassa, scrive Pucciarelli, c'è chi dice giovedì prima o dopo il possibile Consiglio dei Ministri, ma sono giorni impegnativi anche sul piano internazionale. Qua mi fermo, signori, anzi ancora qualche riga, dai, siamo buoni. I più negativi fanno notare che le parole di Antonio Tajani 4 giorni fa, ora si vota nelle Marche, in Valle d'Aosta, poi in Calabria, poi nelle altre regioni, ma ancora non sono stati convocati i comizi, quindi adesso lavoriamo su quelli, poi troveremo il miglior candidato possibile. Tra le righe suonavano così:
Vediamo come va nelle Marche, dove si vota a fine settembre, e si capirà se Fratelli d'Italia avrà un suo presidente eletto a questa tornata oppure no, visto che la corsa di Francesco Acquaroli per il bis è meno agile del previsto. Vabbè, ma siamo su Repubblica. La Lega in pressing chiede continuità al nord, per la Puglia Fratelli d'Italia pianta la sua bandierina. Paginone a pagina 18 di Repubblica, signori, sulle elezioni regionali sul centrodestra, con il selfie al rientro delle vacanze con scritto Buona Domenica, un selfie della Meloni con cappellino e il saluto ai suoi follower. Buona domenica. È il messaggio pubblicato ieri sui social della premier Giorgia Meloni. Cosa c'ha di strano questo messaggio? Secondo quelli di sinistra, che si è fotografata in una posa sorridente, è seduta in auto, ha persino sulla cintura di sicurezza una maglia grigia, gli occhiali da sole e un cappellino con scritto Italia Original 1861. È chiaro che se siete di Fratelli d'Italia, se amate tanto questo paese e siete contenti che sia tutto unito, ma è giusto, 1861 sul cappellino e ci può stare, però non ho capito perché tutta sta polemica, ste battutine a sinistra. Bah. La molliamo Repubblica, sì, sono le 9.54, ma ciao da Sammy Varin e anche a chi ci segue nella replica serale. Avete fatto bene, finita la prima giornata di lavoro, bestiassa, che stanchezza. Fatemi andare un attimo a vedere le agenzie, perché nella notte c'è stato un terremoto in Afghanistan, terremoto di magnitudo 6.0, la Repubblica non la mette tra le principali notizie, e chissà come mai. Terremoto di magnitudo 6 in Afghanistan, scrive il Corriere, 622 morti, soccorsi faticano ad arrivare. Alcune città della provincia di Kunar, vicino alla città di Jalalabad. Questa è l'apertura del quotidiano di Via Solferino, chiaramente soltanto nella versione elettronica, nel cartaceo non si è fatto in tempo. Andiamo, me lo state richiedendo, certo, arrivo sul quotidiano Libero. A proposito di flotilla, 50 barche a vela verso Gaza, l'intifada sullo yacht. La comica missione per liberare la Palestina parte con una spaghettata sul panfilo trasmessa per errore sui siti. C'è Greta e ci si mettono pure i cavalli che dicono bloccheremo il porto di Genova. Allora, aspetta un attimo, eccola qua la spaghettata, su Quotidiano Libero, pagina 2, eccola qua, spadellata dai Propal che vogliono recapitare gli aiuti. A sinistra un dettaglio della spaghettata organizzata dagli attivisti partiti ieri da Genova, a destra la leader ambientalista svedese Greta Thunberg, eccetera, eccetera, ma soprattutto questa nave salpata da Barcellona per Gaza, 300 persone a bordo, tonnellate di cibo, materiale sanitario da sbarcare nella striscia di Gaza, e ne è partita anche una da Genova. Antonio Castro, siamo a pagina 2 del quotidiano Libero, la barca va al grido di mentre il mondo tace noi salpiamo. Ieri le prime imbarcazioni della Global Summit Frontier da Barcellona e Genova hanno iniziato la lenta navigazione. Obiettivo: portare tonnellate di aiuti alimentari e sanitari a Gaza. I marinai solitamente festeggiano l'approdo con una mangiata svuota cambusa. A Genova le telecamere li hanno beccati mentre si esercitavano con la spaghettata alla palestinese, cose che capitano anche ai gretini più navigati, tutti eccitati in attesa del 4 settembre, quando al largo delle coste siciliane ai volontari già in mare si uniranno altre barche dalla Tunisia e dalla Sicilia, dalla Grecia. Secondo gli organizzatori la spedizione dovrebbe contare su una cinquantina di imbarcazioni. L'intento è riuscire a bucare il blocco navale di Israele, navi, catamarani
catamarani, piccole barche a vela da diporto, potranno contare su un equipaggio complessivo di circa 500 persone, oltre agli attivisti noti come l'ambientalista Greta Thunberg, il brasiliano Thiago Avia, l'ex sindaca di Barcellona Ada Colau, intervistata oggi sul quotidiano Repubblica. Tempo e mare permettendo, la flotilla dovrebbe arrivare a metà settembre nei pressi delle acque territoriali israeliane. Questa sarà la missione di solidarietà più grande della storia, con più persone e più imbarcazioni di tutti i tentativi precedenti messi insieme. E ne abbiamo visti di tentativi, buttando poi il telefonino a mare per non farlo sequestrare. Siete d'accordo su questa cosa che si sta facendo per lanciare un messaggio importante? Scrivetemi al 340-6709-659. Voi che cosa fareste per dare un segnale che bisogna fermarci davvero? Ci sono i camalli antisionisti. A Gerusalemme tremano e fanno paura. Blocchiamo il porto, sì, il porto di Genova però. Tra gli imbarcati anche gli esponenti del collettivo dei portuali. Neppure un graffio ai nostri compagni, oppure vogliono bloccare il porto di Genova. Signori, chiaramente torneremo su questo argomento, la stiamo prendendo alla leggera perché non voglio tediarvi e annoiarvi, ma sono argomentazioni che stanno riempiendo i quotidiani e anche i telegiornali di ieri e di quest'oggi. Anche Libero, pagina 3, parla della striscia senza Hamas, specifica, soldi a chi se ne va, poi gli hotel e i mega progetti che ci sono per Gaza, la ricostruzione sul Mediterraneo. Ci fermiamo certamente, ma solo per qualche istante. C'è la pausa delle ore 10 con una bellissima reinterpretazione di Shard, la sua Il Peperone in versione 2025, un po' come siamo conciati abbastanza molti di noi. C'è da divertirsi con questa versione reggaetoniana dello storico pezzo anni 60 di Edoardo Bianello. Poi torniamo ancora con qualche quotidiano, ma 10 minuti, un quarto d'ora al massimo, e aprirò le linee per risentire le vostre voci allo 0292 94 7222. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Hello Coco, Calippo. Da quando tu prendi il soleone, sei rossa spellata, sei come un peperone. Bagnata dall'acqua di sale, baciata dal vento che viene dal mare, accanto alla rima pian piano ti lasci bruciare dal sole. Con tutte le creme e i massaggi alla pelle, ma giorno per giorno ti riempi di bolle, le gambe, le braccia, il naso, le spalle, ti lasci bruciare. Da quando tu prendi il soleone, sei rossa spellata, sei come un peperone. Da quando tu prendi il soleone, sei rossa spellata, sei come un peperone. Ormai pure all'ombra continui a scottarti, nemmeno la luna riesce a calmarti. Appena ti stringo, tu urli, tu piaggi, mio pallido amore. Avevi le labbra così vellutate, oggi le rosse così screpolate, che sembra che io baci le ortiche di un campo ingiallito dal sole. Da quando tu prendi il soleone, sei rossa spellata, sei come un peperone. Da quando tu prendi il soleone, sei rossa spellata, sei come un peperone.
prendi il solleone, sei rossa spellata, sei come un peperone, da quando tu prendi il solleone, sei rossa spellata, sei come un peperone. Calippo. Da quando tu prendi il solleone, sei rossa spellata, sei come un peperone. Bagnata dall'acqua di sale, baciata dal vento che viene dal mare, accanto alla rima pian piano ti lasci bruciare dal sole. Con tutte le creme, i massaggi la pelle, ma giorno per giorno ti riempi di bolle, le gambe, le braccia, il naso, le spalle, ti lasci bruciare. Oh, sarà un po' kitsch, ragazzi, ma ci ha portato indietro nel tempo e ci ha fatto capire che siamo ancora in estate, il 1 settembre, signori, ma piena estate, anche se in molte zone d'Italia non si direbbe. Il peperone, la versione di Shard, SHARD, lo trovate facilmente su YouTube, ma proprio in queste ore è uscito anche un nuovo pezzo. Con il buongiorno rinnovato da parte di Sammy Varin, sono ritornato in rassegna stampa, doppio Sammy da quest'oggi, questa settimana, un doppio Sammy. Sarò in onda dalle 8:30 alle 10:30, poi ancora dalle 12 alle 14. Naturalmente poi mi autoreplico la sera dopo le 18, dirò le stesse cose che ho detto la mattina, c'è la replica appunto del meglio della giornata. Intanto sì, tra 10 minuti apriremo le linee allo 0292947222, quindi se avete qualche cosa da dire su qualunque argomento in rassegna stampa e non soltanto, come minimo dovete intervenire. Prima però torniamo sul quotidiano Libero. L'ex presidente dell'INPS bocciato in italiano, appello firmato dal morto e grammatica violentata, ecco il debutto horror del 5 Stelle Tridico. E mo te lo dico, il grillino pubblica un appello firmato dai soliti intellettuali, ma non si accorge che tra loro c'è anche il sociologo Butera, deceduto a febbraio, e nel manifesto ci sono 2 errori di grammatica. Occhiuto che dice è una sola, chiaramente da sinistra, signori. La campagna elettorale di questo Pasquale in Calabria è appena iniziata e già sembra un film di Checco Zalone. Cosa particolare è che il quotidiano Libero pubblica anche il manifesto elettorale, ma in prima pagina, te lo faccio vedere, guarda qua, l'ex Mister INPS candidato in Calabria e bocciato in italiano, la destra ha paura perché sanno che vinceremo noi. Questo è il suo manifesto elettorale. Tridico presidente, metti la X, resta, torna, crediamoci. La destra ha paura perché sanno che vinceremo, recita il volantino di Pasquale Tridico, con l'aggiunta di un perché con l'accento sbagliato, signori, dai! La candidatura del grillino è sostenuta da una petizione di docenti, studiosi, intellettuali calabresi. Tra le firme spicca quella di Federico Butera, sociologo di rilievo, peccato che sia morto. Così oggi il quotidiano Libero, andando poi all'interno, chiaramente oltre alle menate sulle candidature nel centro-sud, bisogna anche ricordarlo, le feste dell'unità sono in crisi, ci hanno provato e riprovato, regalando persino gli uccellini alle pastasciutte ultrafasciste, antifasciste, e le feste dell'unità sono in crisi, pure nella rossa Emilia Romagna, scrive a pagina 5 il quotidiano Libero. I bilanci del partito traballano, non ci sono più soldi per affittare le mega location del passato e soddisfare i ricchi cachet degli artisti di sinistra, eppure i volontari scappano a gambe levate. Signori, questo e d'altro sul quotidiano Libero a pagina 5, e certamente se avrete la bontà di seguirmi anche tra le 12 e le 14, di sicuro approfondiamo. L'avete letta questa cosa
delle pipe a Bologna, più pipe più tossici anche a Bologna, ma chiedono le stanze del consumo. Regalare, ma loro sono avanti. Non bastavano le pipe gratis per il crack e per i tossicodipendenti. La decisione del Comune di Bologna di distribuirle ha scatenato un'ondata di polemiche a livello nazionale, ma c'è chi alza il tiro perché con il protesto e pretesto di voler attuare politiche di riduzione del danno, il forum Droghe e Libera propone di istituire apposite stanze per il consumo sicuro, presenti in Europa ma illegali in Italia. Ricordate, c'era anche le stanze del buco tra le proposte Alegher. Signori, con un saluto in particolare chiaramente al sindaco di Bologna, Matteo Lepore, se vi interessa quest'oggi ne parla soltanto il quotidiano Libero a pagina 7, che poi felicemente a pagina 12 mette l'articolo di Giovanni Longoni, Bonjour tristesse, nella Francia di Macron, che già ci sta simpatica da tempo, ma adesso anche noi non gli stiamo tanto simpatici, neanche i gatti sono più liberi di miagolare e li multano, signori. Sì, la notizia in prima pagina sul quotidiano Libero è proprio questa, praticamente il gatto è stato multato, gatto su treno nel trasportino, ha miagolato troppo, è stato multato. E lì capisci insomma che uno dice non è che stiamo esagerando, ma la colpa è dei padroni del gatto. Perché? Perché gli hanno chiesto gentilmente i controllori capitreno di spostarsi in un altro vagone con meno gente perché dava fastidio, miau miau miau, e loro hanno detto no, non ci spostiamo. E allora signore, dai, cominciamo ad aprire le linee. Se qualcuno vuole entrare in onda, cominciate a inondare il nostro centralino 0292947222 per entrare in diretta con Sammy Varin. Chiaramente poi avrete modo di tornare in onda anche dopo mezzogiorno, sono con voi anche dalle 12 alle 14. Intanto il quotidiano Il Tempo, bellissima come al solito la prima pagina. Tutti alla festa dell'unità là. L'abbraccio di PD e AVS con l'architetto fan di Hamas che insulta Israele e Segre. Tutti a fare la grigliata, e vai signori. Prima pagina del quotidiano Il Tempo, imperdibile, che parla anche dell'anniversario del profeta, corteo per la nascita di Maometto, ma le donne non possono sfilare. Ennesimo atto di ghettizzazione dell'Islam radicale. A Bologna un corteo sfila per la nascita di Maometto, ma sono solo uomini, le donne devono restare a casa. Campo Largo, il nodo Puglia, Bonelli ora blinda Vendola, ma fu lui a farlo fuori e De Caro continua a dire no. Il leader di AVS Bonelli, il compagno che nel 2010 fece fuori Vendola presentando una denuncia sul caso Ilva, oggi lo blinda per la corsa al Consiglio regionale della Puglia come badante di De Caro. Siamo sul quotidiano Il Tempo, che si occupa anche dei romani e della stangata al rientro, aumenta la spesa scolastica e del carrello al mercato, cenare fuori costerà di più. Questo ed altro, e tra poco vi dico altro, sul quotidiano Il Tempo. Intanto sentiamo le vostre voci. Dai, chiamatemi 0292 94 7222. Pronto? Pronto? Ciao Sammy, sono Mario. Buongiorno, ben ritornato. Ciao Sammy. Ma io vedo adesso queste elezioni qua, no? I 5 Stelle, cose così, ma bisognerebbe però dire che i 5 Stelle, come al solito, per non mollare il cadregone, perché coglie un Conte lì che sembra accetto la qualunque, loro per avere i voti devono il reddito di cittadinanza, continuano a regalare, no? Che voglio sapere. A Conte bisognerebbe iniziare a portargli il conto, al signor Conte, portargli il conto che lui ha messo in ginocchio l'Italia in neanche 2 anni che è stato al governo. Perché tra bonus 110, bonus sedie a rotelle, bonus monopattini, bonus di qua, bonus di là, lui ha messo in ginocchio l'Italia.
dovreste iniziare a preparargli un conto, una bella lavagna, con le spese fatte dal signor Conte e metterla davanti a tutti gli italiani. Se questo qua torna a comandare qualcosa, per fortuna che non comanda neanche a casa sua, ma se torna, cioè noi siamo già rovinati di nostro, no? Perché va bene, ma se torna questo, che già la sinistra sarebbe abbastanza, cioè il PD sarebbe già abbastanza, ma se torna questo, cioè qui c'è da scappare dall'Italia, prendere i barchini che lasciano quelli là e andare giù noi se vogliamo vivere. Ciao Sammy, buongiorno a tutti. Grazie, parole sante. Chiamate 0292947222, restate in attesa e sentite una musichetta che viene suonata in diretta dal nostro regista Francesco. Complimenti. Tra poco ne passiamo un'altra chiamata. Prima però, pagina 2 del quotidiano Il Tempo, fammi vedere quella strana alleanza. La festa dell'unità Allah, il PD che ospita il fan di Hamas che insulta Israele e la Segre, e domani è con Bonelli. L'attivista palestinese Kamadnek alla Kermesse Dem a Roseto degli Abruzzi. Suoi post violenti contro la Meloni, guerra fondaia, contro Salvini, ti sputiamo. Oh, però, che faccia simpatica. 0292947222. Pronto? Buongiorno Sammy, ciao, sono Antonella, Ciao, bentornato. ciao, ciao. Allora, io volevo stimolare una riflessione a tutti, come ho già avuto modo di dire molto, molto spesso quando tu non c'eri. Ormai tanto è inutile che ci si sbatta a destra e a sinistra, che questa gente si sbatte a destra e a sinistra, perché ormai è tutto già deciso da chi ha in mano le redini del mondo, cioè Trump e Putin, con l'aiuto anche sottobanco di Xi Jinping. Quindi il mondo sta cambiando, lo stanno cambiando. Queste tre potenze e gli altri possono così dire, fare, tanto non servirà assolutamente a nulla. Però mi riferivo a questa pseudo flottiglia, una riflessione stimolo. Dove erano tutte queste anime belle? E sappiamo chi sono, da Greta, da Zero Calcare, da Gasman, e chi più ne ha più ne metta, cioè tutti questi sorosiani, dove erano? Compresi quelli di Genova, chiaramente questa popolazione genovese che a quanto pare fa le manifestazioni pro e dice che pro Palestina e dice che vuole fermare gli imbarchi e non vuole più mandare la merce a Israele. Per l'amor di Dio, Israele ha le sue colpe, lo Stato sionista di Israele ha le sue colpe e lo sappiamo da anni, a prescindere dal fatto che io sto con Trump e per cui quello che per me fa Trump su Gaza, sulla Palestina è giusto, ma dove erano queste anime belle quando rinchiudevano gli italiani in casa, quando uccidevano gli anziani nelle case di riposo con delle cure sbagliate su quella che loro hanno portato avanti come sterminio di massa chiamato Covid-19? Dove erano queste persone? Perché non manifestavano per i suoi cittadini, per le persone italiane vessate, vilipese, sputate, chiuse in casa, chiuse dove non si poteva girare, non potevano andare al lavoro, al ristorante, eccetera. Chiarissimo, chiarissimo, e ti ringraziamo per averci ricordato queste cosine che qualcuno ogni tanto dimentica, vero? Pagina 3 del Tempo, a Bologna si festeggia la nascita del profeta, ma le donne islamiche devono restare a casa. È un altro cortocircuito della sinistra. L'ordine di non portare figlie, mogli, sorelle e madri. La Lega dice l'Epore è sempre pronto a sponsorizzare l'Islam e le femministe di sinistra preferiscono il silenzio. Così scrive oggi il quotidiano Il Tempo, con Greta che ci riprova, salpata per Gaza, l'ennesima flotilla, è la seconda volta, ma anche molto importante a pagina 5 del quotidiano Il Tempo l'intervista a Monsignor Anagbe, il genocidio dei cristiani in Nigeria.
dimenticato e negato da tutti. Parla il vescovo coraggioso, testimone dei massacri. I musulmani vogliono eliminare la popolazione cattolica. Solo oggi sul quotidiano Il Tempo, a pagina 5. 0292947222. Questo è il vostro tempo. Entrate in onda e dite la vostra su qualunque argomento. Pronto? Sono Albino Semi, buongiorno. Ciao Albino. Buongiorno caro, bentornato. Allora, per dovere di cronaca, i camalli sono gli scaricatori di Porto di Genova e normalmente si dice hai un modo di parlare che farebbe arrossire un camallo, il che ti dice tutto, per cui va bene così. Al di là di questo, quando si parla di Gaza, quando si parla di Israele, eccetera, io adesso non... Vabbè, a parte allora, io i filmati originali non censurati di quello che hanno fatto quei delinquenti terroristi il 7 ottobre. Secondo luogo, degli amici che mi mandano direttamente tradotto in italiano un manuale che era stato distribuito su cosa fare alle donne israeliane, cosa dire, eccetera. Comunque questa la tronco, tanto ne parlano già tutti, ma non di questo che dico io, perché i documenti non arrivano questi. O te li mandano da Israele, altrimenti te li sogni. A parte quell'altro, una domanda voglio fare, questo è importante. Queste quattro brave persone adesso sotto discorso di elezioni che dicono che vogliono ripristinare il reddito di cittadinanza in regione, ma con quale autorizzazione lo possono fare? Ossia, questi decidono di mantenere un'altra massa di poltronisti o di fannulloni e i soldi dove li prendono? Li prendono da noi, se io sono in Piemonte li prendono anche dai piemontesi, oppure si arrangiano con i soldi regionali e questi soldi non verranno rimborsati, perché è troppo bello, tu dici anziché fare un certo lavoro in regione, lì tu hai fannulloni. E poi voglio capire, questi soldi con quale autorizzazione questi possono decidere di darli a gente che non fa niente tutto il giorno. Questo è importante, perché io le tasse le ho pagate, però sono in pensione, ma le tasse le ho pagate per una vita e ne ho pagate tante. Grazie dell'attenzione, ti saluto, bentornato, ciao. Sono io che ringrazio te e chiaramente se vincerà una certa sinistra in alcune regioni del centro-sud ritornerà il reddito di cittadinanza. Sul quotidiano Il Giornale a pagina 6. Destra primo partito nei 4 big d'Europa. I sondaggi di agosto segnano una svolta, non era mai accaduto, tutti in contemporanea. Scrive Francesco De Palo oggi sul quotidiano Il Giornale. Si chiama destra, il minimo comune denominatore dei paesi di area UE. Lo dimostrano i sondaggi che nei 4 big del continente, Francia, Regno Unito, Germania e Italia, ma non solo, raccontano che per la prima volta contemporaneamente i partiti di destra sono al primo posto in vista di future o anche solo possibili elezioni. Oggi pagina 6 del quotidiano Il Giornale, che si occupa anche della bandiera di San Giorgio, scontri in tutto il paese, e in Inghilterra la bandiera di San Giorgio diventa il simbolo delle proteste anti-migranti. A Londra, assalto a un hotel per rifugiati, il sostegno di Musk. Signori, oggi questo ed altro sul quotidiano Il Giornale. 0292947222, ancora 10 minuti, tutti per voi. Chi vuole entrare, chiami ora. Pronto? Pronto? Mi sento? Buongiorno. Pronto? Ti sentiamo. Ecco, grazie Gino. Nulla, 3 cose, cerco di essere breve. La prima è qui dove vivo, ad Ostia, ci vivo malvolentieri, però per ora ci sono. Vado a comprare nei negozi, ci sono dei negozi di frutta dove vengono dei fruttaroli da Velletri, dalla campagna, portano frutta molto buona, frutta sicuramente sicura, però quello che noto, c'è tanta gente, quello che noto che nessuno mette i guanti. Io mi metto i guanti, qualcun altro pure, ma la maggior parte prende questa frutta senza guanti. Questa è ignoranza. Io non riesco a capire questi comportamenti. Questa è la e poi i controlli dove sono? Chi deve farli? I vigili? Punto interrogativo. I vigili? Punto interrogativo. Poi la seconda cosa che volevo dirti, ecco, il carpaccio. La pala del carpaccio della Madonna che il signor Mattarella vuole
riportare, forse d'accordo col Vaticano, in Slovenia. Cosa c'è sotto a tutto questo? Questa pala è stata portata in Italia nel 1940, l'autore è italiano, perché il signor Mattarella deve riportarla, deve restituirla alla Slovenia? Cosa c'è dietro questo? La terza cosa, io saluto la Greta Thunberg, vedo che va in navigazione sulle barchette. Vai Greta, vai. Grazie Sammy, ciao. Grazie. Per far pensare i nostri ascoltatori, chiaramente vogliamo il giudizio anche di chi magari non è mai entrato in onda con noi. Provate, chiamate adesso 0292 94 7222. Non vi chiediamo né il numero di telefono né di che cosa volete parlare, si entra in onda al volo. Mentre a pagina 9 del quotidiano Il Giornale c'è appunto partito lo show della flotilla pro Gaza, flotilla come paella, gnam gnam, paella, flotilla, da Genova e altri porti, una sfida al blocco navale, sinistra VIP e strani sponsor. Chiaramente non ci scherziamo, ma sto chiedendo a voi cosa si potrebbe fare per lanciare il messaggio di adesso basta. 0292947222, mentre il boicottaggio più pazzo del mondo è avvenuto anche alla mostra di Genova sul cinema. Sì, ne parla Alberto Giannoni nella stessa pagina 9 del quotidiano Il Giornale. Pronto? Sì, Sammy, ciao, sono il Walter. Oi Walter. Ciao, bentornato Sammy. E a te, grazie. Prima ti faccio una battuta. Francesco Macio, tu Micio, non fare il salto della staccionata però, vestito di rosa, tornato dalle ferie. No, non ti sfugge una parola. Niente, sono attentissimo. Ascolta, volevo Gino da Ostia, quando si lamentava della gente che tocca la frutta con le mani, gli consiglio la lettura di un libro che non c'è sull'etichetta per capire da dove arriva quella frutta e quella verdura e come viene trattata l'origine. Primo. L'altra cosa è questa. Io sono pro reddito di cittadinanza regionale. Sai perché? Perché se passa questa minchiata qua, subito il giorno dopo la Lombardia deve, visti i 58 miliardi di residuo fiscale, togliere l'IRPEF a tutti i lombardi. Perché se lo può fare la regione, dare lo stipendio a gente che non fa un cazzo, quelli che hanno lavorato o che lavorano, immediatamente cancellare l'IVA e il bollo della macchina. Ti pare corretto? Se lo possono fare loro, lo possiamo fare anche noi. Quindi venga il reddito di cittadinanza e a noi via l'IRPEF e via il bollo della macchina. Così, pan per focaccia. Ciao Sammy. Grazie, non ci dare queste idee, signori. Abbiamo parlato di autonomia alle 9 con Riccardo Molinari. Torneremo sull'argomento, certo, ma se vi siete persi l'intervista la potete riascoltare dopo le 18. Intanto, a pagina 10 del quotidiano Il Giornale, l'Emilia Romagna che fa cassa, arriva una pioggia di cartelle pazze, scrive Stefano Zurlo. Spediti migliaia di solleciti di pagamento per vecchi ticket sanitari. Il centrodestra sul piede di guerra. Ne parla soltanto il quotidiano Il Giornale a pagina 10, da non perdere, soprattutto se abitate in Emilia Romagna e state ricevendo qualche avviso. Linee aperte e libere in questo momento. Dai, occasione unica per entrare in onda gli ultimi minuti, signore. Un omaggio a tutti coloro che chiamano 0292947222. Ma quale omaggio? L'omaggio ce lo darete voi quando ci verrete a trovare il 21 di settembre sul Sacro Prato di Pontida. Ormai qui in Bellerio è tutto un fermento, gli organizzatori ne stanno preparando di novità pazzesche. Chiaro che dovete prenotare il vostro pullman. 21 di settembre partono pullman da ogni zona d'Italia, direzione Pontida in provincia di Bergamo. Il grande raduno nazionale e non solo nazionale della Lega vi attende per capire che cosa si muove sul fronte politico, ma anche
per ritrovarci. È il bello di ritrovarci, parlare di buona politica. Ci sarà il gazebo di Radio Libertà, ci sarà Sammy Varin, Giulio Cainarca, Vincent, i colleghi, ma soprattutto i nostri gadget. Proprio di questi parlerò più avanti. Chi mi segue dalle 12 alle 14, ritorno in onda, avrete modo di leggere gli appuntamenti da non scordare targati Lega, leggerli perché poi li dovete anche cercare sui social e inoltrarli a parenti o amici. Perché? Perché è ricominciata la politica, la buona politica che ci porterà al 21 di settembre. L'ultima telefonata, pronto? Buongiorno. Quella. Buongiorno Sammy. Senti, io sono Maria Teresa. Ciao. Ho una domanda piccola alla quale magari avete già risposto. Dove è finito Pellegrin? Penso che sia andato in pensione e se è così lo saluto. Volevo dire solo questo. Io vorrei tanto che non venisse lasciato solo a Conte e a quella manica di ignoranti la bandiera dell'antimilitarismo e dell'antiriarmo. Io spero veramente che la Lega faccia capire che siamo contrari a sprecare quattrini per armarci contro chi non si sa, mentre invece vorrei che venissero spesi i soldi per il benessere delle persone, che è una delle missioni della Lega. Grazie, ciao. Grazie, un abbraccio a te e d'accordo anche il cane. Sembra incredibile che la Lega, Matteo Salvini, siamo rimasti in due, Matteo Salvini e il Santo Padre, a dire basta guerra. Possibile questa cosa? Possibile. Signore, sto per andarmene. Chiaramente un saluto a Pierluigi Pellegrin, che purtroppo non è più in squadra con noi, ma noi ci fermiamo soltanto per 2 ore. Noi Pluralia Maiestatis, Sammy Varin ritorna in onda oggi dalle 12 alle 14 con altri ospiti, ma soprattutto con tanti appuntamenti targati Lega. Ora ci fermiamo, arriva Giulio Cainarca e poi chiaramente restate tra di noi perché siamo ritornati alla pura controinformazione. A tra poco.